Sì, è una bruttina, amore. Guarda, mi pare che non vado a vedere in giro, ti ho messo su YouTube. Però sarebbe carino se io sento con lei. Ehi, guarda che se hai messo, fighissima. Ehi. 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 Così. Con le mani. Aspetta che stai male. Aspetta che stai male. Già, eh? Così. Oh, sì. Bellissima, superanna. Bravissima, va bene. Così, come va bene. Bra. Sì, con l'effetto. Sì, che devi fare i barri, non è anche questa. guardala, ma questo è proprio un balletto vieni qua due dai non lo rompere, non lo rompere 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 non lo rompere